Dai, come lo vorresti? Bella come te. Mi piacerebbe essere la cessa dopo l'amore di oggi. È tornato. Sì, ciao amore, ci vediamo stasera. Ciao Luca, sono il compagno di Maria. Ha solo il pensiero di rivedere Luca, gli è ritornato il sorriso. Se lui è felice così, a me sta bene tutto. Ciao Luca, come stai? Tu lo sai che pensi di te? Che pensi? Eravamo complici. Tanto complici. Tu hai bisogno dell'uomo migliore. Un uomo come papà. Ti sei presa il castello. La principessa. Ma non potrai mai sostituire suo padre. Sono incinto. Sei una puttana. Sei il mio principe azzurro. Livio! Livio! Livio, porca puttana, dove sei? No, tu, mazza. Sara! Amo! Davina un po' che ha visto il bar. Il silenzio non salverà nessuno di noi. Dimmi dove sta. Più bisogna di parlare nello con te. Per favore, lascia tu mi stai. Lascia tu mi stai. E che tu mi devi perdonare. Dobbiamo essere veloci. Bisogna agire subito. Do che tu mi stai. Grazie a tutti.